ciao io sono bob dai sentiamo insieme i versi degli animali puoi sentir la papera qua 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 senti un po la papera qua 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 senti la gallina co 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 senti la gallina che fa co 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 senti qui il cavallo i i i senti il cavallo i i i puoi sentir la mucca mu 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 senti qui la mucca che fa mu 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 senti il maiale oin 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 senti qui il maiale oin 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 e senti la pecora be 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 senti qui la pecora fa be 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 puoi sentire il cane bau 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 senti qui il cane bau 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 puoi sentire il gatto miau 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 senti qui il gatto che fa miau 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 puoi sentir la scimmia u a a senti qui la scimmia u a a e senti il gufo r a a e senti qui il leone che fa r o a r o a r o a i puoi sentire il gufo u u u u u Senti qui il gufo, uu, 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 senti la ranocchia, cra, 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 senti la ranocchia che fa, cra, cra, cra. Senti il serpente, bis, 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 senti qui il serpente, bis, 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 puoi sentir la mosca, bzz, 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 senti qui la mosca che fa, bzz, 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 bzz. Puoi sentire l'asino, o, i, o, senti questo asino, o, i, o, puoi sentire l'oca, que, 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 senti l'oca che fa sempre, que, que, que. Vi è piaciuto? Sì! Tornate quando volete! Ciao, Bob! Ehi, vieni con me! Ok, Bob! Eci! Ciao, Monster Truck Den! Ciao, Monster Truck Den! Ciao, B! Guarda l'elefante col suo bel nasone, grandi orecchie e un bel nasone. Un lecca lecca, due lecca lecca, tre lecca lecca...